Vabbè, l'argomento di oggi è dichiarazioni amorose. Scriveteci la vostra dichiarazione d'amore, non a noi ovviamente, no. Fate finta di scriverla al vostro partner. Oppure magari riportate quella che il vostro partner o la vostra partner vi ha fatto. Anche perché ci siamo resi conto che ultimamente la dichiarazione d'amore classica è un po' in disuso. Vero è. Questi giovani d'oggi. A te te l'hanno fatta la dichiarazione, Alessia? No, di solito sono sempre gli amici che combinano. Ah, combinano, ci sono gli amici che per procura, capito? Sì, è vero, è vero. Si muovono. Sì. E cosa succede? Dai, raccontaci un po', cosa succede di solito? Niente, una sera dicono usciamo tutti assieme e poi ti lasciano soli. Hai capito? È fantastico. Se tu mi immagino in discoteca, c'è una cosa in discoteca. Vabbè, la possiamo mettere, insomma, una cosa anche. Una cosa bella zauda, pesante. Anche anni 80, l'avevamo anni 80. No, ma direi di queste cose moderne per questi giovani d'oggi. Vai. Allora, mettiamo questa qui, per esempio. Ecco, mettiamo che tu sei in discoteca. È troppo bella questa musica, ma allontaniamola, lasciamolo solo. Lasciamoli da soli. Allora loro rimangono da soli, esatto. al bar. Ecco, voi siete da soli, per esempio. Vai. Cosa io sono. Dai. Sei da solo al bar con Alessia, al bar della discoteca, sì. Vai. Alessia, come a fare? Con questa voce non ti sento andare a discoteca. Alessia, come a fare? Come a fare? Ancora niente caputo. Ovviamente l'accento è di Mascali, Sì. Si sente? Vai. Allora? Alessia che risponde? Dai. Ma come siamo come? Ride, lo dico io. Ve lo dico io che succede. Allora, facciamolo noi due. Allora, ciao. Ciao, senti, è molto bellissimo che sei qua nella discoteca con me. Sì, ti piaccio stasera? Sei vestita, è molto bellissima. Sì, il mio maglione nuovo, che ne pensi? È finito il mondo, dove l'hai comprato? L'ho comprato al negozio all'angolo. Ah, mi parevano dei cinesi. Senti una cosa, te la posso offrire che costa in bare? Però io sono stemia. Ah, vai, accettami una cosa. E va bene, prenditi una bibita. Una 7 up, la vuoi una 7 up? Anche una 7 up che non c'è alcol, è solo tranquilla. Signorina, una 7 up per la. Te lo posso dire, la mia fidanzata. Veramente? Ah, va, fammi fare la patta a me, no? Veramente? Così per giocare. E vabbè, dai, se lo dai, stiamo scherzando, dai. Ma se lo vuoi scherzare? Stiamo scherzando. Mi raccomando. Ok, allora una 7 up per la mia fidanzata. Non dalla cambio, per me una scraccatella di Ravenna. Una stessa di Sambuca. Esatto. Quello che c'è, va. Ma ci vai dentro alla grande, Quando pago? 25 euro. Quando? Senti, prestami 12 euro che poi te le do. E non fare più da chioso. Ah, va, che prestimi? E esci sotto. Vabbè, sai che cosa ti dico? Non ti voglio più. Sei un motto di fame. Senza fedele, non ti vuole nulla, ti voleva buona la mia. Senti, guarda, me ne torno a ballare con le mie amiche. Guardina, canisciuto con 12 come devi, ero tornato sempre senza zitto. Cafone maleducato. Ah, bello, meno male che c'è bella musica da sta discoteca. Maleducato.